Ciao amici, benvenuti sul canale, un altro podcast visivo. Il primo l'avevo fatto con la Tantillo, la mia socia che ormai avete conosciuto, insomma avete imparato a conoscere ed apprezzare, e ho deciso di fare questo podcast e in coda poi vi metterò un video musicale che mi riguarda, semplicemente perché volevo parlarvi di una cosa molto bella, bella che però per quanto mi riguarda ha avuto un risvolto a dire triste e dire poco. Sto parlando dell'amicizia. Allora, nella vita ci sono tante persone che si professano amiche di tante altre persone, sembra che tutti siano amici, ma poi in realtà c'è molta frequentazione un po' fine a se stessa. L'amicizia io la intendo in maniera completamente diversa. Ho provato l'ebbrezza di questa amicizia e quindi a fronte di questo sono ancora più conscio e consapevole di quello che dico. Anni fa ho conosciuto una persona per puro caso, il suo nome era Demetrio Brera, dico era perché purtroppo non è più tra noi. Lo conobbi per caso, ripeto, grazie a delle amicizie in comune. Conobbi lui, la moglie e poi altri, insomma, suoi parenti e amici, che poi sono anche diventati amici miei. La cosa che ci legò subito ovviamente era la musica, perché la musica, come sapete, ha questa forza, no? che nessun altro tipo di arte o poche hanno, cioè quella di unire le persone e talvolta far sì che non si lasciano mai più. Ebbene, ci unì la musica, lui era un valentissimo batterista e credette subito nel mio progetto, anche se aveva gusti musicali completamente diversi dai miei. Io ero legato più al cantautorato italiano, no? Invece lui era un rockettaro di quelli di prima categoria, pur amando molto anche il mondo Beatles, e addirittura il suo incontro con quella che poi diventò sua moglie avvenne proprio a Londra durante un concerto, mi sembra, dei Beatles, dove lui e la sua consorte di allora, ecco, si erano incontrati. Però insomma credette subito nelle mie capacità, nelle mie intuizioni musicali, anche se allora le mie canzoni erano a dir poco indecenti, però insomma questo che rimanga tra me e voi. Per cui però credette in tutto, credette in quello che facevo e addirittura organizzò tantissimi spettacoli, e tra cui un debutto anche sulle scene che mi riguardava, un debutto serio, e questo lo organizzò in un teatro della provincia di Milano. Insomma credette in me, facemmo tante cose, addirittura andammo anche a vincere un premio che poi ci diede la possibilità di andare in Svizzera a rappresentare la musica italiana. Partimmo insieme, c'era una base sulla quale io dovevo cantare, ma il batterista poteva invece suonare. Suonò con me, non vincemmo, anzi arrivammo al di sotto della classifica, e mi ricordo che poi io ero assolutamente depresso in albergo e tiravo giù tutti i santi in cielo perché mi ero sacrificato per questo tipo di evento e non ottenni praticamente nulla, se non una pergamena che comunque era importante perché rappresentavo la musica italiana all'estero. E Demetrio mi disse: Corrado, delle sconfitte non si parla mai, si parla solo dei successi. Io lo guardai così e dissi: ok, va bene, proverò a fare questa cosa e suggeritemi dal Demi. Io lo chiamavo Demi, e in effetti questa cosa un po' mi ha salvato in altre vicende, ecco. Non ho avuto tanti successi nella vita, ma quelli che ho avuto ho cercato di metterli in evidenza più delle sconfitte, ma non per spocchio, perché avessi voglia di autocelebrarmi, ma semplicemente perché ho fatto tanti sacrifici economici, di tempo, ho sacrificato tante persone care, insomma ho sacrificato un'intera vita per la musica e continuo a farlo, per cui è più giusto parlare di quelli che sono i successi o comunque quelle che sono le soddisfazioni, e forse Demetrio quello voleva comunicarmi. Solo allora, allora non lo capii fino in fondo, solo oggi lo capisco.
Molto tempo dopo, scrissi una canzone. Questa canzone la scrissi qui dietro, dove vedete questo pianoforte, che adesso è un altro tipo di pianoforte. Prima ne avevo uno verticale in legno, datomi dal mio amico Massimo Tamagni di Lecco. Appunto, lui è un venditore di pianoforti, mi diede questo pianoforte meraviglioso e io lì scrissi quella canzone che adesso vi metto in coda in un video che poi ho registrato. Questa canzone la intitolai Manchi, proprio perché è questo che volevo comunicare. A volte mi manca, ancora oggi come l'aria, sento che mi manca un appoggio, sento che mi manca una chiacchierata in macchina, sento che mi manca le nostre abbuffate di formaggio nonostante i nostri colesterolo gridassero vendetta, sento che mi manca veramente il mondo Demi e tra l'altro era un buon consigliere, severo ma buono. E lo dico anche nel testo, che era severo ma buono, o meglio, i suoi consigli erano severi, ma talmente severi che non ne ho rispettato neanche uno. Ma d'altronde avete di fronte un coglione, si può dire, fa niente, però anche se non si può dire, questo è. Se avessi seguito più Demetrio forse sarei qui a raccontarvi altre cose, sarei qui a raccontarvi altre storie, o magari non sarei qui perché avrei fatto strade completamente diverse. Però forse anche questo è un messaggio, il fatto che sia qui a raccontarvi questo è merito del Demi. Manchi. Se vi è piaciuto questo video condividetelo, iscrivetevi al canale e lasciatemi un pollicione in su. Ciao! Giù verso bassi bruni stagni mi trascinerai, il cuore trepida se manca un'anima. Io ti ascoltai ma i passi altrove si diressero per non sentire più la tua severità. Manchi come ad un foglio un tratto fitto, manchi che se una fitta inflitta è uno spavento in più. Parlasti ai miei silenzi e li lasciasti liberi, il cuore ludico divenne nobile. Manchi come alla rondine il suo cielo, manchi come al tramonto la sua luce blu. Tu fosti come le serate con le stelle, fosti chiaro scuri miei, ed un Natale senza luci e senza renne è quello che festeggerò. Tu fosti un rivolo di fresco per la sete, la nebbia fitta di qua giù che attraversammo come i matti affari spenti. Fu rischio viversi di più.
su verso cieli smarginati mi sorreggerai per non sentire più quella vertigine. Tu fosti il suono che mi lesse le metafore senza dipingerle come nevrotiche. Manchi come a una storia, un lieto fine, manchi come al perdono, il dono della libertà. Tu fosti come le serate con le stelle, tu fosti chiaro oscuri miei, ed un Natale senza luci e senza renne è quello che festeggerò. Tu fosti un rivolo di fresco per la sete, la nebbia fitta di qua giù che attraversammo come i matti a fari spenti. Fu un rischio viversi di più. Giù verso bassi bruni stagni mi trascinerai, il cuore trepida se manca un'anima.